Allora, Oniris Dance Lab, scena bosco 1. Io non l'ho preso. Senza foglie e con le foglie. Ma ora mi sono sparite due. E poi te? Perché devo andare qua. Cinque, sei. Mano. No, vai! No, ma se stai girata così. Guarda, guarda. Perché hai detto poi la mano? Non reali successi. No, non si può rifare il prego, scusate. Sto ridendo perché... No, vai! Scusate! Ok. Vai. La faccio Sara! l'ho fatto più veloce. E quasi me la comincia la testa! A me mi arriva da No, Sara! No, non capisco perché. Ok. No. Ho sbagliato. È il pezzo più semplice di tutti a svedere.